Shubidubidu, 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 shubidubidu Quando eravamo giovani ci picchiavano a scuola, ci picchiavano sul pullman, ci picchiavano in palestra Ci picchiavano con la catena del 50, ci picchiavano con la catena della bici Ma non siamo morti Shubidubidu, shubidubidu Nel bar c'erano i videogiochi, quelli veri, quelli grandi, come i flipper enormi E i bambini erano esclusi per il semplice motivo che non arrivavano alle manovelle Erano bassi, erano grassi, erano fessi e invece adesso un qualunque bambino di 6 anni Può ficcarti mazzate in rete col videogames E ti viene da chiedere ma dove cazzo è tuo padre? Non ce l'hai una vita bambino Non ti porta al barco A dare da mangiare ai gabbiani acrobatici A cavaccare il pony che è nato e cresciuto Per farsi cavalcare dai bambini che gli tirano i capelli Ed è per questo che le bambine sono più gentili Perché da piccoli al pony ci facevano le trecce Non ci tiravano i capelli Al mio minipone Comunque quando eravamo giovani c'era il videogioco Che arrivavi e mettevi la moneta dorata da 200 lire E così eri pernotato per la giocata successiva Anche se ci stava giocando il bullo Ma il bullo Prendeva la moneta dalla tasca E diceva prendi questa Perché dopo gioco ancora Io Io E se ti ribellavi non succedeva nulla Forse non ti dava neanche la monetina Ti ribellavi con la barista Che però scacciava il bullo Che ora è morto E poi il bar ha chiuso E ha messo il video poche È finito tutto Ora i giovani fanno le stesse cose Ma non toccano più il mobile del videogioco Che era grosso E poteva darti il senso della sconfitta Quando ci ficcavi le manate a fianco E lo mandavi in tiz Come i flipper Come i flipper Ora i giovani si sentono più svegli E hanno fidanzate più carine Vestite più carine E si fanno anche le foto I selfie I selfie con gli elfi Ma quando sballano i vivelli La ragazza lo soccorre E gli dice Ho chiamato tua madre Lui gli dice No cazzo Sembri tu mia madre E allora lei gli dice Io sono tua madre Io sono tua madre Io sono tua madre Io sono tua madre Infannese Io sono tua madre Io sono tua madre Mettino Mettino Io sono madre Mettino Io sono tua madre Di velo non lo sa In futuro cosa lo aspetta Ma io sì Invece perché ho sballato Ui sciubidubidu Sciubidubidu Mettino Io sono tua madre Grazie a tutti